Oggi parliamo della prevenzione di lesioni orali nei pazienti con bruxismo. Quindi benvenuti alla nostra rubrica I 100 problemi che lo scopolino dentale risolve. Oggi quindi parliamo di un problema che affligge moltissime persone, il bruxismo e le conseguenze sulla salute orale. Il bruxismo, ovvero il digrignamento dei denti, può causare una serie di danni a lungo termine, tra cui usura dello smalto, fratture dentali e persino lesioni gengivali e tessuti molli all'interno della bocca. Le lesioni orali sono particolarmente comuni nei pazienti con bruxismo, poiché la pressione esercitata durante il digrignamento e lo sfregamento dei denti può danneggiare le gengive e altre aree sensibili della bocca. Se non si adotta una corretta routine di igiene orale, le lesioni possono infettarsi, peggiorando la situazione e portando a complicazioni più gravi. Lo scovolino dentale rappresenta un valido alleato per i pazienti con bruxismo, poiché permette di pulire in modo accurato e delicato gli spazi interdentali e lungo la linea gengivale, evitando l'accumulo di placca e batteri che possono infettare le lesioni. Usare lo scovolino quotidianamente aiuta a mantenere gengive e denti sani, riducendo il rischio di infiammazione e proteggendo le aree già soggette a stress meccanico. Quindi integrate lo scovolino nella vostra routine di igiene orale quotidiana. Insieme alle indicazioni del vostro dentista e del vostro igienista dentale è un passo essenziale per chi soffre di bruxismo. Per saperne di più su come proteggere la tua bocca e prevenire le lesioni orali, visita www.scovolinodentale.com. Ormai lo conoscete in tantissimi. Consigliamo inoltre ai dentisti e agli igienisti dentali di informare i pazienti con bruxismo sull'importanza di un'igiene interdentale accurata per la bocca in situazioni del genere, soprattutto per queste lesioni che possono portare delle complicazioni importanti. Quindi diffondete il più possibile questa rubrica, perché potete veramente far del bene alle persone. Ok? Al prossimo video, un bacio.